DENIS Se deve chiamare il signor Thatcher DENIS Sì, voglio autorità, voglio convinzione DENIS Sì No, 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 no Sei magnifica Ho deciso di candidarmi Stai dicendo che vuoi diventare primo ministro? È il mio dovere È l'ambizione che ti ha portata fin qui, l'ambizione E tutti noi, io, i figli, possiamo andare al diavolo Dove c'è discordia? Dordia, mi auguro di portare armonia Pancia in dentro, patta in fuori È a capo del governo più odiato che il paese abbia conosciuto Hanno sfoderato i coltelli Non possiamo cedere al primo segno di difficoltà Chi ha detto di cedere? Sì, la medicina è cattiva, ma il paziente ne ha bisogno Bisogna stare attenti a non mettere alla prova la lealtà dei colleghi Vigliacchi Vigliacchi Le isole Falkland appartengono alla Gran Bretagna E io intendo riprendermele Se dobbiamo andare, dobbiamo farlo ora Ci terremo in piedi sui principi O non staremo in piedi affatto? Con tutto il rispetto, quando uno è stato in guerra Con tutto il rispetto, generale Io ho dovuto combattere ogni santo giorno della mia vita Il partito e il paese hanno bisogno di un nuovo leader Getta la spugna adesso, amore Ti distruggeranno Signori Vogliamo raggiungere le signore? Signori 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 Signori